DIVENTARE GRANDE Il tuo coltello fa schifo Ah wow Un colpo solo per uccidere Ah ok qua pensavo si scivolasse Scusami Per uccidere gli scimmioni giganti Dunque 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 Ah ecco vedi Ecco queste sono alcune delle cose belle Che mi piacevano un sacco Di questi tipi di giochi Perché Uno Tarzan adesso da adulto Ci mette molto meno ad uccidere Nemici che da bambino ovviamente Ci metteva di più E 2 Sfruttava nonostante sia Un 2.5D Sfrutta l'elemento 3D Nella maniera perfetta Perché tu magari pensi Ok qua posso saltare Però inutile E invece sali Percorso nascosto Vi chiedo scusa comunque per la voce Non ci posso fare nulla E' il periodo un po' così del cazzo Però piuttosto che Aia Lasciarvi senza episodio Ho detto dai Finchè ancora un pochino di voce ce l'ho Sfruttiamola Senza esagerare Eccoci qua Dicevo Sfruttiamola Senza esagerare Per almeno fare Questa parte Allora Lì c'è il disegno Il che vuol dire Che dobbiamo salire Da questa parte Qua Perfetto Grazie E Da qui si fa E Via No Devo salire più in alto Cavolo Allora Vai più in alto Vai più in alto Vai più in alto Bravo Vai 1 E 2 Ok Per un attimo Avevo pensato Non ci arrivassi Questo vuol dire Che Oh cavolo Ah ma è un trampolino Oh cavolo Non ci avevo fatto caso Via Perfetto Allora Qui ho visto esatto Delle monete Perfetto Iniziamo Ad andare da questa parte Inchia che volo Che si è fatto E ora Cerchiamo Di prendere Il resto Delle Monete No Di qua No Ah Cavolo Perchè Perchè Allora Aspetta Dai ne mancano due Perfetto Prese tutte Ah Sempre una Ne manchi tu Per fortuna Era Quella Ah ok Dicevo Più laterale E Anche la R È andata E poi Oh Io sarò ripetitivo E ormai Lo so benissimo Però cavolo Ah Beh certo Altro Così va bene Solo banane Nient'altro Ogni tanto Un frutto Rosso Grazie D'accordo Forse è anche il caso Di iniziare a sfruttarli Su detti frutti Che dici Eccoci qua No Una ancora Ci arriviamo Presa Perfetto Allora Dai a sto giro Spero Come al solito Di riuscire a prendere tutto Lì c'è un frutto Rosso Non posso venire Da questa parte No Peccato E allora Dobbiamo arrivare Da questa Bastarda E che cavolo E abbiamo appena usato Lo stesso frutto Che abbiamo appena Racimolato Allora Grazie Dobbiamo lanciarlo Da più lontano Quello rosso Se vogliamo Sfruttarlo Nel modo giusto Ma già che ci siamo Le banane Ci sono Aia Eh cavolo Faccio Prendo prima Danno Di quanto ne recupero Quindi a sto punto Lasciamo perdere Ah cavolo Non mi aspettavo Che il Che questo qua Ci facesse danno Però Siamo Comunque Esseri umani A noi ce ne frega Un cazzo Uccidiamo tutto Quello che vediamo Giusto Perfetto Credo che siano Infinite Le scimmie Ahia E infatti No forse No non lo sono No che spreco Vabbè chi se ne frega Ecco fatto Sai che per un attimo Ho pensato Avrebbe Scivolato da solo Qua Ecco qua Come ci arriviamo Qui No Ok Allora Esatto Prima di tutto Perfetto Siamo ancora Due pezzi Di disegno Il che vuol dire Che non abbiamo Ancora Mancato nulla A parte Esatto Queste monete Che piano piano Adesso Raggiungiamo Dai Allora Dobbiamo Prenderle Da questo lato Per forza Dai Ecco qui E il primo giro E' andato E ora No Prima di muoverti Sali per favore Esatto Vai Dai Oh no E' lo stesso problema Dell'altra volta Che è In quel In quell'angolazione Piccolissima In cui fa un salto Mega corto Oh Ah Gesù Vai Ecco qua Perfetto E ora Possiamo proseguire Qua zona Oh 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 Fermo Nooo Si è lanciato Quando Io volevo Tornare indietro Non ho fatto In tempo A muovermi Dicevo E Vai da questa parte Calmo Ah no Tutto Ancora Perfetto Pensavo di aver mancato Una lettera Perfetto Lì c'è un Disegno Che succede qua Calmo Calmo Vai giù C'è il senso Vai su Che succede Ok Che succede Non mi era mai successo Con Con Duck Station Sto problema Vediamo Ah Grazie Grazie Gioco Allora Aspetta un attimo Facciamo Esatto Livello per live Forse era meglio Partire dall'alto Effettivamente Forse Era un'idea Era un'idea Più intelligente Forse Ecco qua La scimmia è andata E ora Allora Non vedo Cosa c'è Dall'altro lato E Non vorrei scendere Di sotto Per paura Che prosegui Da questa parte Infatti Allora Torniamo indietro Eccoci qua Allora Piao Scimmia No Maledizione Ste cacchio di scimmie Eh che cavolo Dicevo Da questa parte Allora Esatto Esatto No calmo Fai le cose Piano Per favore No Ok Abbiamo ancora La possibilità Di prenderla Il problema Il problema Il problema è che Da qui però Non vedrò per bene Dove cavolo È quell'ultima moneta Perché non l'ha presa Perché non l'ha presa La liana Eccola qua Perfetto Alla prima Meno male Meno male sì Oh cavolo Di nuovo È qua Purtroppo C'è il rischio Di perderle Cavolo Eh qua era la profondità Purtroppo Amen Andata Andata così Purtroppo Ecco qua Siamo stati bravissimi A non perderne Neanche una Zona Che va da sola Ovviamente Ne abbiamo già perso Una marea Vaffanculo E che palle Ah Questi sono i meccanismi Che davvero Ti fanno ricominciare Per forza di cose Un livello Perché tu non te l'aspetti Che poi Ti faccia mancare Una Due Tre banane Che è successo Vabbè Amen Dicevo Ok Da questa parte Ovviamente Non si sa mai Allora Tarzan Bravo Allora Disegno O un'altra lettera Perfetto Eh che Meno male Pensavo mi avrebbero preso Ok Ci manca Una lettera Scusate la voce Veramente E un pezzo Del disegno Ce la possiamo fare Spero Allora Tu Aiutami Vieni di qua Bravo Che bravo Che sei Allora Prima di tutto Ultimo pezzo Del disegno E No Fermo Eh che palle Ehi Ehi Da questa parte Ecco fatto Morta Perfetto Ci manca L'ultima lettera No Disturbiamo Il nido Degli uccelli Per saltare Sopra le loro uova Che uomini Di merda Che siamo No Vabbè Però È una cosa cattivissima Quella che sta succedendo Alla fine In sto livello Abbiamo recuperato Due vite E due vite Abbiamo perso Perfetto Però una vita È stata Del tutto ingiusta Averla persa Una vita Non mi è andata giù Che l'abbiamo persa Per niente Perché Non si è aggrappato Alla cacchio di liana È scemo Vabbè Non importa Tanto ormai Abbiamo Già preso Tutte le lettere Il che vuol dire Che siamo Arrivati A fine Piano Esatto A fine livello Siamo sopra Arriviamo all'ombrello Quanto cacchio è alto Sto albero Ti immagini morire adesso Perché c'era Le cavolo di aquile Che tra l'altro No Adesso abbiamo Accurato Le aquile Non si possono Ammazzare Io Dico 96% Perfetto Perfetto Livello 96% Siamo stati bravi Lo so Dunque Livello bonus Scivolare sugli alberi La mia parte preferita Di tutto il gioco Insomma Oh A cavolo Vabbè Chi se ne frega Sono solo monete Finché Sono le monete Vabbè È un peccato Non prenderle Finché Finché Il frutto Invece Ci penso Un attimo Di più A prendere Il frutto Piuttosto Che le monete Tanto le monete Le recupero Anche durante Ah Fuck Anche durante Il livello Certo Più ne ho Ma io sto Di qua Bravo Ah Fuck Il problema È sempre La profondità Per me In questi giochi Non capisco Mai Se sono Dritte O a sinistra O a destra A volte Vabbè Qualche monete L'abbiamo fatta Questo è l'importante L'abbiamo fatta